Buonissima, nuda, mia, ti sento ancora Maledizione! Che fu? Occultato! Occultato? Sì! Ecco fu sto fedoso! E che ne so, guarda tu! Vedo il tuo respiro Si vede? Mizzica se si vede! Ma dico la faccia, si vede? No, no, ma non ha importanza! Come non ha importanza? Come sarebbe a dire? E prova, no? Si è incantato lo strumento! E allora riprova! Comandante, chi se ne frega della faccia? Come chi se ne frega della faccia? Anche quella ha una grande importanza! Non si preoccupasse, perché il resto è molto più importante! Le sette meraviglie, vedo! Ricordo di te Languida Morbida Purissima Purissima Nuda Languida Morbida Morbida Mi sento ancora Parla Pro le mie braccia Vedo Vedo Il tuo respiro Con Languida Così Dolce Morbida Morbida